quando il gioco si fa duro le follettina girl cominciano a giocare anche con quello super femmine di Lele facciamo che ti togli la maglietta? il compagno di scorribande di Lele è Angelo mettiamo in riga anche lui follettina girl una qualità così alta che... imbarazza oh però e questo sarebbe Ezekiel quello che ama le sfide e non si tira mai indietro bravo meglio se ti trovi una via di fuga follettina girl le ragazze vincono sempre grazie a tutti